Questo pezzo parla dei sette listi capitali Sette sono i vizi capitali, sette sono i peccati Sette sono i vizi capitali, sette sono i peccati Il primo è la superbia, è il peggiore di tutti Il primo è la superbia, mi sento superiore a tutti Sono più bello, sono più buono, sono più intelligente Sì, è il peccato del demonio Il secondo peccato è l'avarizia Lode, lode, lode Che fanno? Sto facendo un nuovo pezzo